una borsa Tosca blu. Ciao amica, benvenuta o bentornata sul mio canale YouTube. Spero vivamente che tutto proceda per il meglio. Il periodo è ancora difficile, ma siamo qui su questo canale per rubarci 10 minuti, un quarto d'ora di libertà a parlare di cose superflue, quando poi insomma c'è tutto un mondo dietro che se mi conosci sai che racconto da un po' di tempo, e se non mi conosci mi presento, sono Ornella Ozzino, ho questo canale YouTube, nella vita produco borse per altri, ma mi diletto e un po' soprattutto lo faccio per una battaglia per oppormi alla contraffazione delle borse e per darti delle alternative. Tosca blu è una di queste alternative e parliamo di questo e di molto altro dopo la sigla. Come ti avevo anticipato, in questo video parleremo di questo brand Tosca blu. Per un periodo, qualche mese fa, ci sono state varie persone che mi hanno chiesto di recensirlo, poi fra il lockdown, mettici anche che comunque ho una lista di borse da comprare, devo un po' proporzionare i budget a quello che poi è un'attività gratuita che faccio, infatti approfitto di questo per dirti che questo video non è sponsorizzato, io ho comprato la borsa che andremo a vedere e raccontare fra poco e lo faccio appunto per oppormi alla contraffazione. E ti dico pure, compra sempre borse originali, ovviamente supportami iscrivendoti al canale, seguendomi un pochino sui social, ma soprattutto condividendo quello che è il pensiero di prodotto originale, ovvero venduto attraverso il mercato legale. La storia di Tosca blu è molto particolare, nel senso che è un progetto completamente made in Italy, inteso come ingegno, come capacità di reinventarsi in vari momenti della storia, capacità di mettersi in gioco, di guardare avanti, di guardare oltre quello che insomma sono i normali canoni, e Giacomo Ronzoni in questo è stato davvero bravo. Per di più utilizzo questo brand per poter anche augurare alle persone di Bergamo, perché l'azienda di Mino Ronzoni, appunto la Mino Ronzoni SRL, si trova proprio in sede lì, insomma, che le cose riprendano al meglio. Tornando a noi, Giacomo Ronzoni insomma fonda questa azienda, viene ha un background fondato sull'aver fatto 1001 lavori, come spesso capita. Tu sai che poi approfondisco tutti gli aspetti del brand sul mio blog e ti lascio il link qui sotto che trovi in descrizione. Quello che mi ha colpito particolarmente poi andando a leggere la storia, come sempre leggere le storie ti fa affascinare anche al prodotto, non che non valutassi Tosca blu come un brand, ma non so perché nel mio immaginario l'avevo sempre relegato un po' più a un prodotto un po' più classico da signora. Non che io proprio sia insomma la giovincella, pure quando compro le borse compro a volte borse pure insomma da donne molto più adulte di me, ma soprattutto perché mi dava questo senso un po' di più classico. In realtà poi quando sono andata a visitare il sito e mi sono letta tutta la storia che ti dicevo, nasce da Giacomo Ronzoni che fonda l'azienda, la Mino Ronzoni SRL, che inizialmente si occupava soltanto di produrre per altri, e quindi parliamo terzista. Oggi ho tutta questa cosa, faccio tutto il video così, quindi c'ho sto tic, vedrete tutte queste virgolette, perché questo così significa virgolette, insomma c'ho tutto un mio modo di, come dire, di allentare la tensione in questo periodo, e quindi il video oggi mi viene così e quindi mi dovete prendere così. Fonda questa azienda e col passare del tempo e l'evolversi poi delle produzioni decide di creare 4 brand. Tosca blu prende il nome proprio dalla figlia, come lui spiega in numerosi articoli. Tosca blu nasce nel 2005, quindi è un brand abbastanza consolidato e si è sviluppato negli anni. Una cosa che ho letto è che in pratica le produzioni si svolgono prevalentemente all'estero, lo racconta tranquillamente, e questo è per darti ancora di più il senso che produrre all'estero non è una cosa negativa, anche perché Tosca blu dal canto suo ha tutta una rete di agenti, venditori, negozi, e quindi il fatto di produrre all'estero e quindi di avere anche delle fabbriche all'estero significa oltretutto portare molto più lavoro e poi non necessariamente sfruttamento, quindi cerchiamo di equilibrare sempre le cose, perché se le aziende sono serie in qualsiasi parte del mondo. Anche l'iPhone si fa in Cina, però compriamo gli iPhone da 1000 e passa euro, così Mac e così tanto,
tante altre componentistiche, quindi non necessariamente il produrre in un paese dove la manodopera o tante altre cose costano di meno significa sfruttamento. A volte lo sfruttamento ce l'abbiamo in casa e non lo vediamo neanche, insomma, quindi non voglio entrare in polemica in questo video, però era per dire che non necessariamente i prodotti che sono fatti all'estero sono o debbano essere visti in maniera penalizzante. Certo è che, visto il momento storico particolare, riportare in Italia le produzioni e cercare di imporre anche, scusate che oltre ho i capelli che hanno deciso di andarsene per fatti loro, sarebbe importante riportare appunto le produzioni in Italia e cercare di ricollocare il più possibile gli artigiani che abbiamo in Italia per evitare che vengano aggrediti da gruppi stranieri e pian piano la manodopera non sia più economicamente e come dire anche a livello proprio di tradizione sostenibile, perché non esisterà più se non cerchiamo di mantenere gli artigiani in Italia. E quindi queste situazioni di crisi possono essere opportunità per brand come Tosca Blu, ma ce ne sono tanti in Italia, di ritornare completamente in Italia e cercare di creare poli produttivi che già sono performanti per i grandi brand che magari hanno avuto cali di fatturato. Detto questo, perché ho acquistato Tosca Blu? Te l'ho spiegato, mi ha cominciato ad affascinare la storia, da lì sono andata a cercarmi un prodotto particolare, perché compro sempre le borse grandi, ma in realtà mi sono innamorata delle camera bag, quindi queste borse che sono un incrocio fra una borsa piccola, nel senso che comunque le dimensioni sono sempre ridotte, però è un po' più strutturata e questo permette un po' di mettere più cose dentro, un po' di avere gli oggetti più protetti, visto che comunque sono camionista e quindi così. L'ho scelta di colore chiaro. Adesso ci andiamo a guardare le caratteristiche tecniche del prodotto, ti dico il prezzo e tutto il resto, poi torniamo e ci facciamo tutte le valutazioni del caso. La borsa che ho acquistato è una camera bag bianco spino, il colore è avorio. Camera bag realizzata in pelle, struttura semirigida, chiusura con zip, costruzioni interne ad uno scomparto, una tasca interna, una zip, una tasca portaoggetti, una tasca esterna, logo Tosca Blu lettering, 100% pelle, pagata 129 euro. Il modello che ho scelto poi, oltre ad essere conforme insomma un po' ai miei gusti in questo periodo, per la questione stavo cercando questo tipo di borsa anche perché d'estate è più comoda da portare in giro, ha una caratteristica che era quella della pelle abbinata al prezzo che mi potevo permettere nel momento, insomma al budget che avevo a disposizione nel momento in cui sono andata sul sito. Il resto dei prodotti, ci sono tantissimi prodotti in simil pelle o comunque adesso non si può dire più in plastica o in PVC come lo volete chiamare. Volevo un prodotto di pelle perché mi piaceva un po' più l'idea proprio di testare un prodotto di pelle. Andiamoci a vedere la borsa. La borsa è arrivata nell'arco di qualche giorno. Una piccola pecca del sito è che è un po' lentino e molto spesso non si vedono le pagine subito, quindi ti consiglio, eventualmente poi dovessi andare sul sito e non ti esce la pagina immediatamente, respira, prendi un caffè, fai refresh e riparte tutto. Mi è arrivata in questa scatola e la borsa è coperta dalla mia amatissima plastica. Ci sono anche di altri colori, come potete vedere nella descrizione. Ho preferito prendere un colore insomma neutro per poterlo poi abbinare a più cose. La linea biancospino, a quanto ho capito, è caratterizzata da questi grossi anelli laterali perché le altre borse ce l'hanno sul davanti. Ha un manicotto che è fatto così, da un lato è intrecciato da tutti e due i lati, lo andiamo ad agganciare in questo caso. Gli accessori sono questo color silver, argento per intenderci. Ha un'altra tracollina che troviamo all'interno. Nel frattempo guardo all'interno, c'è la flanellina, qui davanti c'è la questione delle letterine e quindi non c'è né un timbro e né una targhetta unica, sono tutte letterine che dovrebbero essere insomma una composizione sostanzialmente. La prima cosa che noto e che mi piace tanto è l'interno, che è fatto con una fodera chiara a righine, insomma a cosine così, molto carina, che dà la possibilità di guardare all'interno cosa c'è. All'interno c'è
questo che ci dice che è 100% pelle, all'interno il tessuto vabbè poliestere e poi prodotto di origine estera importato da Mino Ronzoni SRL. Internamente presenta una mascherina posteriore che ha una targhetta stampata su cui c'è Tosca Blu appunto, e poi ha una tasca sul davanti, un taschino libero così. All'esterno ha una tasca posteriore comoda, poi c'è la possibilità probabilmente di portarla sia col manichetto che con la tracolla, in modo che puoi fare il doppio uso. Nel frattempo tocco la tracolla, non gratta. Gli accessori sono un po' leggeri, quindi dobbiamo vedere come resisterà poi col tempo la galvanica, cioè quindi la colorazione dell'accessorio. Sto guardando le cuciture, se riesco a mettere quest'altro gancio, non sembrano male, insomma. Passiamo ai voti. Per la tintura, che è questa, che fa un'ottima cornice, poi fra parentesi, il mio voto è 4. Per le cuciture il mio voto è 4. Per le rifiniture, che parliamo sempre la plastica, però ci sta per un fatto di logistica, c'è qualche dettaglio di pelucchi o comunque di macchioline rimaste sul materiale, qui c'è un pelucco davanti, migliorabili tranquillamente, visto che hanno fatto molta attenzione a tante altre cose. Il mio voto è 3,5. Per la valutazione qualità-prezzo la utilizzerò per vedere se mantiene, anche se insomma già questa cosa non è proprio bellissima, però è vero anche che questo non è un movimento naturale che farà la ciappa, che è questa qua, ma farà così, e quindi insomma però non è che mi fa impazzire. Vediamo. Per la valutazione qualità-prezzo il mio voto è 3. Per la valutazione utilità sono fiduciosa e gli do un bel 4, perché secondo me sicuramente posso mettere il computer, però insomma cose, portafoglio, un po' di make up, magari devo trovare una pochette un po' più piccola e tutto il resto, devo diminuire anche il volume delle cose di make up che mi porto in giro. Per me la borsa è promossa. Mi auguro soprattutto che il discorso che facevo all'inizio della questione di tornare in Italia, di fare tutte queste cose, venga accolto da imprenditori che sono lungimiranti e sono stati lungimiranti in anni e in anni passati, e quindi anche piccole linee o poche linee insomma vengono riportate in Italia e possano essere prodotte a Napoli, in Toscana o dove si voglia. Insomma, l'Italia è un polo produttivo mondiale e quindi è importante valorizzarlo. Io spero che questo video ti sia stato utile. Ovviamente se tu hai delle borse Tosca Blu, molto probabile perché in tante le usate, fammi sapere la tua opinione, scrivimi qui sotto, mandami le foto su Instagram, vedi un po' tu come vuoi fare. Noi ci vediamo al prossimo video, ciao da Ornella.